Vediamo Ah già che ora c'è il micro trailer E poi il trailer Oh via Michael Keaton Per i nostalgici Tu ci sei riuscito Cioè ma hanno fatto un film su Batman L'hanno chiamato The Flash No allora hanno chiamato The Flash E siccome sapevano che non vendevano C'hanno buttato dentro Batman, Superwoman Un altro Flash, un villain a caso E giustamente l'ha fatto Avengers 2.0 Non oso immaginare quanto hai sofferto Ti voglio bene scimmietta Hai perso entrambi Ti voglio bene scimmietta E poi hai preso la macchina Ha iniziato a fare casino per tutta la meri Ha ricercato, grande I genitori in un giorno Chiama il 911 Vai Sono tornato indietro nel tempo per salvarli E invece Ho demolito l'universo Ah Ah ecco la scusa qual è Ho capito Piccolo salto nel tempo Perché ci sta Ci sta Ci sta E si salto indietro nel tempo Con annesso multiverso Cioè è stata una cosa Vabbè Se hai cambiato il passato Questo mondo deve morire Ma ci hanno messo anche il povero Zod di Superman Si si con un preservativo in testa Di Man of Steel Ma perché gli aveva rotto il collo Ma questo è un universo alternativo Il passato Questo mondo deve morire Questo mondo deve morire Hai cambiato il futuro Lo sapete cos'è questo simbolo Significa speranza Combatteremo Zod Volete fare i pazzi? Facciamo i pazzi Vabbè Comunque è quando c'è la scena Della tizzatoio Con Joker Nel primo Batman Ma chi è quello grossone? Joel, Evola, Batman Chi è? Facciamo i pazzi Ma poi guarda Guarda che non lo fatti male Beh bruttissima CGI È orrendo Guarda i soldati dietro È quello di D4 Si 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 Ma quello a destra Non capisco chi è Ti penso sia un Clash Di un altro universo Ah si è vero che In un altro trailer C'erano tutte e due Devo disfare ciò che ho fatto Le nostre ferite Ci rendono chi siamo Ah ma c'è anche Batman di Ben Affleck Ce l'ho messo tutti Tutto Non dobbiamo tornare a sistemarle Non farti definire Dalla tua tragedia Che cosa hai fatto? Sì stop Stop all'inunazione del fuoco blu Che cosa hai fatto? Questa? Qua Ah bello Stop qua Ho visto visto Che far capire cosa Si però si C'è a parte questi problemi Che sono effettivamente Queste malazzate Sì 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 Più che altro Boh Cioè Il problema sono i contenuti Ma ti rendi conto che fanno ancora le stesse citazioni da vent'anni No Ma poi La tragedia non è ciò che ti definisce Ma basta Cioè A parte la mucchiata di supereroe Come al solito Per buttare dentro tutti Cioè Mi senti il villain Nel trailer Viene preso A sprangate in faccia A superwoman Cioè Supergirl Supergirl Sennò ti fanno il culo Qualunque cosa facciamo Bello Questo mi versi Quando Comunque è bello Che uno e corre Ha fatto tutto Stasino Cioè Uno e corre Come superpotere Ho la orsa E fa questo Qualunque cosa facciamo Non potremo mai rimediare No Nessuno muore No Batman contro Zod Più chiave Basta fargli così Fine di Batman Certo Battuta Gag E dov'è il tuo Ma cosa urla Se lui buttassi Cosa urla Victor mi ha detto Guarda Vabbè Il trailer di Flash Un bel trailer Tutto perfetto Si chiama Il trailer di Giapponese È diverso Seriamente Va bene Poi si vedrà Magari in un'altra occasione Fa una live speciale Dai Grazie a Lady Flame Grazie a Tommy Grazie a Hollow Mike Theo Dragon Redado Gianluca Termin Sei la raffa No Bail mi sa che Gli è andato nel culo Ha detto No no Non credo Vabbè Vic ha i gusti peggiori Dell'universo Mi sa No ma Su tante cose C'hai buoni gusti Ma su questo Mi sa che Cosa si parla di tutine Vic è un po' un casinato Da anni che aspettavamo Il momento è arrivato Adriano Akai Con la propria Che è la dell'avatar Bruce Wayne 21 Le nostre ferite Ce ne andano chi siamo Non dobbiamo tornare Il sistema Epica Fuoco È mio padrabile Questo commento Il film è che il mondo Non si meritava Ma di cui tutti Noi abbiamo disperatamente Bisogno Citazione Al Cavallero Scuro Ecco Le nostre ferite Ancora Le nostre ferite Ci rendono Ancora La cosa migliore Fatta da Ben Affleck Nel DC Universe Siamo noi che sbagliamo Forse Nanni Vedi Cioè Metti Un agglomerato Di supereroi A caso Li fai citare Qualcosa che rimanda A fumetti Citazione del passato Fini del passato Multiverso Salti nel tempo E stai a posto La parte finale 3 Contiene un'altra citazione Al primo Batman Di Barton Il Batwing Che vola con dietro La luna Come sfondo Come una scena Del film dell'89 E piccolo Pipistrello Spero sia arrivato Di scatole DC Che tanto aspettavamo Sta arrivando A momenti J.Taz Kitten In versione Batman Saggio Lo amo Grazie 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 Luca Il Cali A MWKK0 Cioè Va a commentare Anche i trailer Proprio Con i commenti Scritti Incredibile Che hype Anche se mi viene Un po' da ridere Che voglio questo film Di Flash Per rivedere Batman E guarda un po' È quello che Forse DC sta facendo DC Perché se no DC sta per la democrazia cristiana Chris Wayne Tutti con questi Non fai una trena a sudo Super hype Per questo di Flash Ho visto una commo In fondo al messaggio Incredibile Aspetta Insieme a Flash Supergirl Batman di Apple E Zod E soprattutto Vogliamo un incontro La collaborazione Tra i due Batman Insieme a Barry E gli altri due Viaggiano nella timeline Pipistrello Fulmine Questo non so Razzo Ah razzo Fulmine Top Non vedo l'ora Bentornato Michael Solo quello gli interessa Si chiama Flash Il film tra l'altro C'è solo commenti di Batman Con gente Con la foto di Batman Tra le altre Fantastica scelta L'ultimo scene In cui si vede Il Batwing della Luna Che va a creare Il logo di Batman La tuta di Flash Rende benissimo Tra l'altro Sono i nostri curiosi Da Supergirl Flashpoint Sì La qualità Mi sembra un po' diversa Una sola parola Clamoroso Volete fare i pazzi Facciamo i pazzi Citazione fantastica Al film originale Nelostante Keaton Non mi faccia impazzire Come Batman Questa cheat L'ho adorata Che cazzo ti ricordi La cheat Se ti fa schifo Chris Con i secchi Buona Keaton come Batman Grazie Cagami in faccia Per l'abbonamento Bel nome Peraltro Questo è un dettaglio Ma ho messo Ma ho messo il fermo Immagine Su cosa fare Mass Effect 1 L'effetto Ma non è vero Ma come no Terribile Che cazzo ti ricordi